Va ora in onda l'altra metà della radio. Parità di rassegna. Conduce Laura Ravetto. Buongiorno, a voi la linea. Oh, buongiorno cara Natalia, amiche e amici miei, ma non dell'avventura. Buongiorno anche a Simone. Buondì, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questa è l'altra metà della radio. Io sono Antonino Danna, ma diamo subito la parola alla nostra capitana castellana, a maggior ragione oggi vincitrice, visto che è il 4 di novembre, la nostra padrona di casa, Laura Ravetto. Buon pomeriggio, Laura. Buon pomeriggio, naturalmente dopo spiegherai tu a tutti il 4 novembre. Volevo dire che stamattina vi ho traditi perché sono stata stamattina, devo confessarlo subito, in un'altra radio a parlare della copertina di Glamour, Maria, della famosa copertina con le 9 donne trans messe come modello di donna, no? Sì. E niente, quindi volevo confessare il tradimento, ma solo per mezz'ora. Vabbè, ma i sentimenti quando ci sono e sono forti permettono di passare sopra anche queste cose, quindi... Vabbè, detto questo è stato interessante perché anzi mi piacerebbe stimolare da subito i nostri ascoltatori. Ecco, a maggior questo. ragione. A maggior ragione comunque... ricordiamo ai nostri ascoltatori 0292947222, il telefono è aperto da adesso, oppure 340 670 9659. Scusami Laura per queste comunicazioni giusto, di servizio. Giusto, perché mi piacerebbe sapere anche cosa ne pensano loro, perché io ho commentato con un po' di stupore, ecco, stupore è un eufemismo, una copertina dove si parla delle 100 donne, diciamo così, più famose, ideali, simboliche, mettere di 100 donne 9 trans in copertina, cioè 9 nascituri uomini. Io, lo sai, ho sempre molto rispetto per chi fa le transizioni di genere, però mandare il messaggio alle donne che per essere delle donne dell'anno magari era meglio nascere uomini, lo ritrovo quantomeno curioso, ecco, se non vergognoso. Ma io lo trovo... Però era Glamour UK, Glamour UK, non in Italia, Ecco, ma perché lì ormai purtroppo bisogna dirlo, l'Inghilterra su certe cose si stanno bevendo abbondantemente il cervello, tra woke, islamizzazione strisciante, poi tutto questo politically correct, ma vi rendete conto che noi da 3 giorni non sappiamo se quello che ha accoltellato gente sul treno lì in Inghilterra l'ha fatto per terrorismo oppure no? Stamattina Capezzone ne scriveva per esempio sul Libero, dicendo ma perché non hanno il coraggio di dire che è stato un attacco terroristico? Voglio dire, uno che si alza e prende a coltellate chiunque su un treno, insomma, qualche domanda me la dovrei porre anch'io, ma lasciamo stare. Resto invece esterrefatto da questo, sì, è un assalto alla femminilità, se mi posso permettere. Mi verrebbe quasi da citare la canzone di Adriano Celentano, Il punto del 1994. Dice noi assomigliamo a tutto tranne che in quel punto là, cioè c'è una differenza tra un uomo e una donna. Poi per carità c'è chi non si trova a suo agio nel suo corpo, queste sono cose ampiamente chiare, però addirittura arrivare a sostenere che tutto questo sia ancora meglio di una donna, sia superiore a una donna, e questo è una cosa che io onestamente non riesco a comprendere. Sì, ma anche soltanto sostenere che sia donna. Cioè, appunto, perché poi significa... che si voglia far prevalere il genere sul sesso biologico è sbagliato. Rispetto con tutte le... il rispetto per chi fa le transizioni, considerato che noi da liberali ci interessiamo poco a chi ama chi, a come si veste, a come decide di portare avanti la sua vita, però l'annullamento del sesso biologico, cioè voler negare che il sesso alla nascita sia dato a ognuno e quello sia, e voglio dire, è una negazione di dato di realtà che fa male alle donne, perché nega tutte le battaglie che abbiamo fatto. Infatti sempre siamo curiosi del silenzio delle femministe su questi temi. Appunto, anche perché gente che per decenni ha gridato il corpo è mio e lo gestisco io, benissimo, ma quale corpo a questo punto? Perché se io mi sento donna, oggi pomeriggio mi iscrivo in palestra e me ne vado nello spogliatoio femminile a cambiarmi pure io, che problema c'è?
Poi questo è il meno, non è che solo vai nello spogliatoio femminile. O magari metto le mani addosso a una, chi lo sa? Ma no, ma magari domani mi dici che tu sei donna e quindi vuoi entrare nelle quote della legge elettorale come donna, o mi dici Certo. che vuoi entrare nel percorso di sgravi fiscali per essere assunto in un'impresa, cioè mi dici, sai, mi sento donna e quindi mi devi trattare. Questo porterebbe alla vanificazione di tutte le politiche per le donne, perché è chiaro che queste politiche vengono messe in atto proprio perché c'è una differenza di sesso biologico che comporta nella vita della donna dei percorsi diversi da quelli dell'uomo, banalmente perché c'è la maternità e che da dove la maternità è sicuramente anche un privilegio, perché io l'ho vissuta come un privilegio, però è anche chiaramente un momento di differenza sociale per la donna che va compensato, e tutti gli sforzi dei legislatori, tutti gli sgravi contributivi, le età pensionabili diverse, sono sempre ragionati proprio in termini di questo stop nella vita di una donna che si mette, diciamo così, a servizio del mondo per dare alla luce un figlio. Allora, negare questo, negare il sesso biologico, comporterebbe di fatto smantellare tutto il sistema di leggi a favore delle donne, quelle vere. Come no? Ma poi si dà il caso, per esempio, supponiamo che io mi senta donna, violenti una donna, poi che faccio? In quale ramo del carcere mi mandano? Quello Io forse li ho persi. È Li ho caduto persi? Antonino, lo recuperiamo subito. Ok. Abbiamo perso Antonino? Ma io ci sono? Perché se ci sono continuo il discorso di Antonino. Sì, sì, tu sei in diretta se vuoi continuare. Allora se io sono in diretta io immagino cosa volesse dire Antonino. Vuol dire ad Antonino che non abbiamo visto situazioni altrettanto, diciamo così, originali. Ricordiamoci tutti del nuotatore uomo che pretendeva di dire che lui era donna, di gareggiare nelle gare con le donne, vincendole tutte, e poi aveva dichiarato di essere lesbica. Cioè parliamo di un uomo che gareggia con le donne, vince le gare, però sentendosi donna ma lesbica va a letto con le donne. Cioè io questo lo trovo al limite della storia del ridicolo, tant'è vero che Sì. sono prima firmataria di una Sì. legge, come sai, una legge che non dovrebbe neanche dover essere proposta, ma che purtroppo di questi tempi va proposta, che dice che nelle gare per le donne possono gareggiare solo le donne, punto, donne alla nascita. Voglio dire, sembra una cosa ultronea, ma in questo meraviglioso nuovo mondo non è. Ma figurati, aggiungerei una cosa, io facevo appunto l'esempio di quello che aveva violentato una donna in Germania, però siccome lui ha dichiarato di essere trans, a quel punto il problema è stato: dove lo mettiamo, con gli uomini o con le donne in carcere? Alla fine lo hanno messo con le donne. Allora, mi pare che qui ci stiamo andando ad avvoltolare, ad avviluppare in una serie di controsensi che non hanno motivo di esistere. Cioè, esiste un sesso biologico assegnato alla nascita? Sì. Se uno nasce maschio, è maschio, perfetto. Vuoi fare la transizione? Fai la transizione, c'è un'apposita legge per il cambio di sesso, però diventi fisicamente proprio una donna, quindi zac zac. Se no, se vogliamo fare quello che nella parte di sopra è donna, nella parte di sotto è ancora uomo, oppure un uomo che però dice io mi sento una donna, e qui cominciamo con i giochi delle tre carte dove non si capisce più nulla e non si va da nessuna parte. Un minimo Sì, di certezza ci deve essere. Sì, e anche quando si parla di transizioni, di cui ripeto parliamo con grande rispetto, Certo. però attenzione, perché in Inghilterra, dove si erano spinti un po' oltre, cioè avevano addirittura diagnosticato disturbi di personalità o comunque indotto i ragazzini minorenni a valutare le transizioni, stanno Sì. facendo enormi passi indietro, perché la transizione è irreversibile. In adolescenza, me lo aspetto anche da mia figlia, uno la cerca la sua identità, quindi non so quale influenza potrebbe subire, possibilmente subirle tutte, ma tu non puoi fare dei trattamenti irreversibili che poi quando questi hanno 22 anni dicono ma che cosa ho fatto? Quindi ecco, anche quando si parla di transizione farmacologica bisogna lasciarla fare ai super esperti
si tratta di situazioni molto precise e delicate e non qual era il trend inglese che era diventato quasi, diciamo, non dico una moda, però ecco, diciamo, era un po', sai, vedo un ragazzino che magari ha avuto piacere a giocare con le Barbie e allora gli inculco il concetto che lui forse si sente più uomo, più donna che uomo. Ecco, questa è la gravità del tema, cioè che è un tema che è stato affrontato negli ultimi anni in maniera ideologica e molto pericolosa. Degli stati che lo hanno fatto stanno facendo passi indietro, la stessa Inghilterra, le stesse corti Infatti. inglesi hanno inibito delle transizioni su ragazzi minorenni. Infatti. E questo ancora una volta ci ripropone, diciamo, davanti alla realtà, il famoso common sense di cui parlava Trump quando si è insediato un anno fa. Forse il common sense dovrebbe trionfare di tutta una serie di dichiarazioni e prese di posizione e provvedimenti che sono di tipo ideologico, vedasi per esempio la stessa legge Zan, che altrimenti ci avrebbe persino impedito di ragionare o di fare discorsi di questo genere qui in radio a quest'ora. Questo per dire il modo anche di trattare con il dissenso, di trattare anche col semplice confronto, lo scambio di idee, che poi diventa no, non ne parliamo, arrivederci e grazie. Questa è questo oltranzismo, questo settarismo, francamente io non mi ritrovo in questa roba qua, detto tra noi, se posso essere, diciamo così, abbastanza schietto. 0292947222 se volete essere dei nostri. Nel frattempo noi a questo punto passeremmo alle notizie di questa settimana. La prima notizia che io vorrei, insomma, sottoporre alla vostra attenzione, a quella di Laura, è questo fatto che è accaduto a Milano. A Milano sapete che avantieri una giovane manager appena quarantenne è stata pugnalata, anzi accoltellata, con un coltellazzo da cucina di 30 centimetri, quindi non proprio una cosa lieve, da un tale. Questo tale è stato finalmente preso. Chi è questo signore? Questo signore si chiama, ho qui libero di stamattina, si chiama Vincenzo Lanni, bergamasco 59enne, e questo signore è stato ritrovato dopo 11 ore di ricerca ieri sera all'interno di un albergo di Milano, dove era ospite da qualche giorno dopo essere stato allontanato da una comunità di recupero del Varesotto. Aveva ancora con sé gli abiti indossati mentre accoltellava alle spalle, con un coltello appunto da 30 centimetri e senza apparente motivo, Anna Laura Valsecchi, riducendola in fin di vita. Attualmente Anna Laura è in prognosi riservata in ospedale e le facciamo i migliori auguri. Mancavano pochi minuti alle 9 quando la donna, 43 anni, giovane dirigente di Finlombarda, dopo essere scesa alla fermata Gioia della metropolitana, si dirige alla Torre B di Piazza Gaia Aulenti, dove ha sede il suo ufficio. Ecco, lo diciamo per chi non è di Milano. Piazza Gaia Aulenti è il centro direzionale di Milano, un posto estremamente figo, un posto, non era nel Bronx di Milano, era in un posto dove alle 9 del mattino è pieno di gente così che va a lavorare, quindi non è che era andata in chissà quale bassifondo. Dicevamo, sembra una mattinata come tante, ma quando la donna arriva nei vialetti pedonali che attraversano la biblioteca degli alberi, Lanni spunta dal nulla, le si avvicina da dietro e dopo aver tirato fuori dalla busta un coltello da cucina da 30 centimetri, la colpisce violentemente alle spalle. La donna, si vede dai video, è sotto shock, non riesce a comprendere cosa le sta succedendo, ma urla aiuto, mi hanno accoltellato. Mentre il suo aggressore si dà alla fuga, alcuni passanti cercano di prestarle i primi soccorsi in attesa dei sanitari. Tempo pochi istanti arriva una gazzella del nucleo radiomobile dei carabinieri. I militari trovano la donna cosciente, ma si rendono subito conto che la situazione è disperata. La dirigente ha ancora il coltello conficcato nella schiena e toglierlo non è possibile. L'emorragia a quel punto sarebbe incontrollabile. Arrivano un'auto medica, un'ambulanza di Areu. I paramedici, dopo aver stabilizzato la vittima, che nel frattempo è rimasta sempre cosciente, la trasportano in codice rosso a Niguarda, dove lo staff del pronto soccorso, dai primi accertamenti, si rende conto che sia la milza che un polmone sono stati lesionati. I medici decidono di intervenire immediatamente. Sono proprio i chirurghi del Trauma Center guidati da Stefania Cimbanassi che
che finalmente, dopo 2 ore di intervento, hanno estratto il coltello dal corpo della povera vittima. La donna è attualmente ricoverata in rianimazione, la prognosi rimane riservata. Ora, il Corriere della Sera dice qualcosa di più su questo galantuomo, si fa per dire, perché questo signore sostanzialmente ha confessato di aver deciso di aggredire qualcuno per vendicarsi del fatto che lui era incazzato per il modo in cui era stato trattato, non si era trovato bene nella comunità di recupero dove era stato fino a pochi giorni fa. Nel 2015, tra l'altro, scrive il Corriere, una perizia psichiatrica aveva certificato un disturbo schizoide di personalità. Per i giudici era parzialmente capace di intendere e volere, socialmente pericoloso. Poi la condanna a 8 anni di carcere, 3 da trascorrere in una struttura psichiatrica. Infine l'ultima tappa, la comunità For Exodus, dove si trovava per un percorso di reinserimento e da cui era stato allontanato giovedì scorso, dopo aver mostrato comportamenti ritenuti pericolosi e non conformi alle regole della struttura. Allora uno dice, scusate tanto, ma se questo già peraltro aveva ferito 2 anziani 10 anni fa, il Corriere riporta una sua frase, sono frustrato, ucciderò le donne. Uno che quando sono arrivati i carabinieri la prima volta ha detto io non m'ammazzo perché sono troppo vigliacco per farlo. Questo sconta la pena, lo mandano in comunità psichiatrica, lo cacciano perché il comportamento non è adeguato dopo appunto il trattamento psichiatrico alla comunità di recupero in cui è finito e non c'è nessuno che vigila su questo tizio qui. Cioè questo ha detto di aver fatto tutto quello che ha fatto per frustrazione, esattamente come quel tizio che da Rosarno 10-12 anni fa prese dalla Calabria il treno, si vestì giacca e cravatta e andò davanti a Montecitorio mentre si insediava il governo Letta, perché nella sua testa doveva ammazzare un politico e l'unico che ha ferito gravemente è stato il maresciallo Giangrande, visto che oggi è il 4 di novembre, un vero eroe italiano, la cui figlia Martina da allora si dedica corpo e anima ad assistere questo povero Cristo inchiodato su una sedia a rotelle. Visto che oggi è la giornata degli eroi, ricordiamolo un eroe, che è il maresciallo Giangrande, dei Carabinieri. Allora, a maggior ragione, chi è che doveva vigilare su uno così? Ucciderò le donne perché sono frustrato. Allora, intanto ringraziamo Giangrande, lo ricordiamo, e ringraziamo anche le forze dell'ordine che hanno tempestivamente trovato questo criminale, l'hanno trovato in meno di 24 ore. Ringraziamo i medici che hanno estratto e operato la vittima e facciamo la riflessione su quello che noi diciamo sempre, cioè sono queste le persone che fanno la città di Milano. Quindi benvengano i capitali esteri, benvengano i ricchissimi, benvenga l'internazionalizzazione di Milano, figurati se io sono contraria, però ricordiamoci che la città di Milano va avanti grazie a queste persone, forze dell'ordine e medici, per cui ecco, in queste ore so che stanno discutendo perché Salvini si è impuntato del piano casa, secondo me la linea della Lega che dice guardate che la cosiddetta residenza sociale, cioè quella residenza che deve essere destinata a coloro che non hanno stipendi così bassi, io dico anche per fortuna, da rientrare nella cosiddetta edilizia pubblica e quindi non avranno mai assegnate le case gratis, però non hanno stipendi così alti da poter abitare in città di Milano, e non mi riferisco solo al centro ma anche alla periferia, ecco, questi soggetti vanno aiutati con una residenza sociale che sia loro accessibile e non solo per aiutare loro e il ceto medio che fatica, ma per aiutare noi stessi, perché poi le città, ripeto, senza medici e senza forze dell'ordine, sai, non c'è il riccone arabo che ti tira fuori il coltello dalla schiena in un'operazione o che ti trova l'assassino che gira per strada. Arriviamo però al caso specifico. Allora, per me ci sono 2 problemi. Uno è a monte, cioè come è stato possibile che un soggetto che aveva già tentato di accoltellare degli anziani con una spiccata pericolosità sociale sia stato condannato a 8 anni, dove ne fa praticamente 3 e poi viene mandato in una comunità dove tu puoi essere cacciato e uscire. Cioè, qua c'è già un tema che investe la responsabilità della magistratura, ma anche di coloro che fanno le analisi sulla pericolosità sociale. Perché se poi abbiamo le carceri piene di colletti bianchi, ma quelli pericolosi sociali li mandiamo fuori per strada, voi capite che c'è qualcosa che non va.
Poi naturalmente se le cose sono come state descritte, sono avvenute come descritte dai giornali, chiaro che va fatta anche un'analisi su queste comunità di recupero, perché a parte che non sono servite, ma questo vabbè, ma com'è possibile che uno cacci e ti dica guarda stai fuori, vai in strada? Io immagino che sia necessaria una segnalazione all'autorità perché lo venga a prelevare, cioè penso che quindi è chiaro che qua c'era un problema a monte, soprattutto perché avevamo un precedente chiaro, quello del 2015, e poi c'è un problema a valle. Cioè queste persone non... perché adesso poi cosa succederà? Te lo dico da legale, che questo verrà difeso, si dirà che è un mezzo matto, che non era capace di intendere di volere, non è che ricominciamo da capo, che questo fa di nuovo pochi anni di carcere, poi se ne va di nuovo in una comunità e poi magari si comporta male e non si capisce come ce lo ritroviamo per le strade milanesi. Cioè, ecco, questo è secondo me una cosa che il sindaco dovrà accertare bene, probabilmente anche diciamo la stessa magistratura dovrà fare delle analisi interne. Ma questo guarda è qualcosa che temo anch'io purtroppo e temo che finirà in questo modo. Poi ci diranno che in qualche modo bisogna recuperarlo, bisogna assisterlo, eccetera, eccetera, eccetera. E quindi ci daremo appuntamento al prossimo accoltellato, anzi alla prossima accoltellata, visto che ha detto che preferisce le donne. C'è un'altra notizia che voglio sottolineare, questa arriva dal Corriere della Sera di stamattina. Bambola per pedofili in vendita online, Shine o Shane, come si dice, sotto inchiesta. Domani il gigante cinese della fast fashion online Shane apre il suo primo punto vendita fisico e stabile all'interno del BHV Marais, a pochi metri dal municipio di Parigi. Questa incursione dei prodotti da pochi euro nello storico grande magazzino aperto nel 1856 nel cuore della capitale aveva provocato da giorni forti polemiche. Nel frattempo, però, è scoppiato un altro scandalo, perché Shane è accusato di aver messo in vendita sul suo sito francese una bambola iperrealistica simile a una bambina di 1 anno, descrivendola come giocattolo pedopornografico. Scusate, mi sta venendo da vomitare. La bambola in silicone costa 2,47 €, alta 80 centimetri, ha i capelli decorati col cerchietto, indossa un vestito bianco e tiene in braccio un orsacchiotto di peluche, un oggetto sessuale per pedofili. C'è una telefonata, Laura, prima di metterci tutte e due a vomitare la prendiamo allora. Certo, Sì. sì. Pronto, chi è là? Antonino, buongiorno, Maurizio dalla provincia di Milano. Ciao Maurizio. Ciao, Mi spiace Maurizio. usare un buongiorno anche all'interlocutrice, all'ospite. Laura, non Laura sono Ravetto, è la padrona di casa. Molto lei, piacere, non- Maurizio. Però c'è un piccolo... Laura, buongiorno. Buongiorno. Allora, uso, diciamo, mi spiace questo collegamento di Antonino, che quando lui andrà, diciamo, a rimettere, evidentemente ha mangiato qualcosa, uso un po' di ironia, deve trovare un posto per due perché ci sarò anch'io, nel senso, con tutte queste vicissitudini che si sentono, viene veramente la voglia di rimettere. Però rientrando in una modalità diversa che peraltro comunque Antonino lo apprezzo tantissimo, io dico, mi chiedo, le proprie opinioni vanno espresse sempre con educazione, perché oggi, come oggi, c'è sempre quella persona che magari si comporta bene, dice le cose così, poi viene pizzicato. Il maledetto di turno, dopo un po' viene... Allora io dico, nella mia mente, e ribadisco nella mia mente, spesso e volentieri mi chiedo come può, in tutta educazione, come mi hanno insegnato i genitori, come può indossare un tricolore, in quanto sindaco, una persona che poi sostiene che Milano, come città, e non da ora purtroppo, la violenza è una percezione. Allora, sempre in termini educati, pacati, con tutto rispetto, io mi chiedo, le persone che sostengono questo viaggiano con la scorta, ovviamente. E concludo dicendo questo e poi non voglio dilungarmi, e rimango sempre in una linea educata e tranquilla, anche se la mia pressione va non a 300, a 600. Io dico,
Queste persone parlano perché hanno una loro realtà, evidentemente, è quello che è. Ma come si possono sostenere queste cose, come anche le persone che hanno commesso quello che hanno commesso vanno al Parlamento europeo e si permettono ad essere talmente disumane di sostenere che 3 persone che indossavano la divisa in quel momento erano nell'esercizio del loro servizio, perché è una situazione capitalista. Ma io mi chiedo, poi concludo e vi auguro e vi ringrazio del tempo dedicato, mi auguro quello che mi auguravo nella storia del Covid 5 anni fa. Speriamo, chissà quanto tempo ci vorrà per sapere la verità effettiva, come anche mi auguro, e poi concludo, non voglio fare un monologo, come mi auguro che il buon senso possa quanto prima prevalere, perché veramente non sono pessimista, non sono realista, non sono ottimista, sono realista, però veramente sono molto, molto, molto rammaricato, perché le persone che devono comunque essere punite non lo sono. Poi talvolta il ragazzino che esce fuori da un esercizio ha comprato le patatine, c'è il finanziere in borghese per dire scusa piccolo, mi fai vedere lo scontino? Non me l'ha fatto per dire le cose piccole e le cose grandi, e qua mi fermo perché potrei continuare ancora, ma non è il caso. Grazie ancora del tempo che mi avete dedicato, buona continuazione. 10 secondi di pausa e torniamo subito. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Care amiche, cari amici di Radio Libertà, allora siamo pronti, l'olio nuovo sta scendendo dal frantoio, un momento importante, e anche le confezioni di Natale sono praticamente pronte. Le potete trovare, tenete d'occhio il sito olioacerbis.com, oppure per informazioni chiamate 030 68 40 408. Insomma, a Natale, se volete fare un regalo bello, dopo se uno vuole regalare il ciondolino, la berrettina, alienarsi perché cosa gli regaliamo? No, perché la scarpina che canta e la calzina che fa le feste l'abbiamo già regalata l'anno scorso. Insomma, seduti, chiamate 030 68 40 408. Regalate olio Acerbis e specialità gastronomiche Acerbis, che non si trova nei negozi. Chi riceverà o la confezione da 50 euro, da 59, da 75 o da 79, o la latta bellissima da 5 litri, e assaggerà questi prodotti, specialmente chiaramente l'olio, vi chiamerà e vi dirà: guarda, mi hai fatto un regalo bello. Fosse anche la confezione Stella che costa 50 euro, regalate genuinità, italianità, e sempre presente come prima cosa la poesia in pergamena per dare un senso importante a questa festività. 030 68 44 08. Chiamate e informatevi sulle nostre confezioni natalizie Acerbis 2025. Qualcosa di unico, di bello, di italiano e di genuino. Oppure olioacerbis.com. Grazie, alla prossima. Di nuovo a voi la linea. Grazie Natalia, questa è sempre l'altra metà della radio. Laura Ravetta, Antonino Danna al microfono con voi. Allora Laura, mi pare che qui ci siano un po' di cose al fuoco. Da un lato quest'ultima notizia è la bambola per pedofili in vendita in Francia, e poi le riflessioni del nostro Maurizio, l'idea che comunque i pesci piccoli la pagano sempre, i pesci grandi la fanno franca. È la cattiva percezione della criminalità a Milano. Sì, intanto va bene, Maurizio lo ringraziamo del suo tempo e della sua telefonata, ha toccato molti temi. Io per esempio la parte dietrologica sul Covid non la condivido, però gli altri temi li condivido tutti e sono fortemente d'accordo con lui. Però c'è un dato, allora io sono molto d'accordo quando lui dice il sindaco Sala probabilmente non ha la percezione dell'insicurezza perché lui vive in un ambiente protetto. È molto la mia tesi anche sull'immigrazione irregolare, no? Io dico sempre, certo che tutti quelli che se ne stanno in centro a Milano, tra Monte Napoleone e via Spiga, non percepiscono l'insicurezza dell'immigrazione irregolare, ma dovrebbero parlare con la signora che fa la donna delle pulizie
rientra con i mezzi pubblici da Milano in zone periferiche e giustamente ha paura la sera, no? Perché magari si trova i trapper sul pullman piuttosto che degli sbandati o sui treni regionali. Quindi è chiaro che di solito chi fa così finta di non vedere l'insicurezza sono i cosiddetti fighetti, no? Quelli che stanno in un ambiente protetto, e questo vale anche per i politici. Però c'è un tema, caro Maurizio, quel sindaco lì l'hanno votato. Cioè, a me quello che stupisce sempre è che ci diciamo giustamente queste cose e poi però questi hanno vincono la città. Allora io dico, abbiamo l'occasione del prossimo giro, cioè abbiamo capito come la sinistra affronta il tema sicurezza, cioè non lo affronta, cioè non lo vede, cioè anzi lo ammanta di buonismo e ideologia. Allora il prossimo giro mobilitiamoci tutti, andiamo un po' a svegliare le persone, perché l'unico potere vero che abbiamo è il voto e quindi avere un sindaco di centrodestra. Infatti. Anche perché, se posso aggiungere, sempre il Corriere pubblica, accanto alla notizia dell'accoltellamento di Milano, il boom dei reati di strada, l'allarme dei sindaci, più poliziotti e risorse, il 23% dei crimini tra Milano, Firenze e Roma. E c'è una dichiarazione di Sara Funaro, sindaca di Firenze: chiediamo da tempo più agenti ma non sono mai arrivati. Quindi direi che non si tratta di percezione, si tratta di vera e propria emergenza, altro che storia. Sì, Pensate, però attenzione dimmi. anche qui, perché poi è facile sempre scaricare da parte dei sindaci. Cioè, questo è un governo che ha invertito il trend delle assunzioni nelle forze dell'ordine, ma il tema non è soltanto più agenti, il tema è usare quelli che hai. Se a Milano il 43% delle forze di polizia locale che hai lo tieni negli uffici e non li mandi a fare le ronde in strada, perché mi pare che recentemente a un convegno Salvini abbia detto che di notte a Milano ci sono 9 auto che circolano. Cioè, per la città di Milano, col regime, con la situazione di insicurezza che abbiamo, ci sono 9 auto che circolano. Questo è un problema di utilizzo delle forze dell'ordine da parte dei sindaci, perché se no, se sempre il giochino a fare il +1 siamo bravi tutti, La sinistra sono i campioni del +1, manca sempre una persona, manca sempre una forza dell'ordine, manca sempre un medico. Ho capito, ma come usi quelli che hai? Perché questo è il tema vero sulla città di Milano. Certo. È proprio questo il punto, ma sai, in questo paese d'altronde a un certo punto si è fatta una verifica negli anni 70, 80, noi abbiamo più poliziotti di quanti ce ne siano in Germania, almeno all'epoca avevamo più poliziotti e carabinieri di quanti ne avessimo in Germania, e però di quanti ce ne fossero in Germania, e però non bastavano a controllare il territorio. Infatti al tempo, per esempio, del rapimento Moro, venne l'idea di far scendere anche l'esercito in strada, idea che poi è stata ripresa anche negli anni 90 in Sicilia e così via. Ecco, mi sembra che tante volte si chieda più l'operazione di parata che non un'attività costante, continuata nel tempo, con piccoli gesti che però garantiscono la sicurezza. Una volta l'immagine nei paesi era quella classica dei 2 carabinieri col moschetto 91 a tracolla che facevano avanti e indietro sul corso principale del paese, e lo facevano anche eventualmente di notte con la luce elettrica, con la pila elettrica. Mentre invece oggi c'è questa idea che deve morire gente, deve ferire qualcuno, deve stare male qualcun altro, e allora poi improvvisamente scopriamo l'emergenza giustizia, la necessità, l'emergenza sicurezza e la necessità di far affluire più forze dell'ordine possibile. Insomma, siamo mi sembra un circolo vizioso, più che altro il cane che si morde continuamente la coda, cara Laura. Io vado avanti con la rassegna stampa perché abbiamo questa ADN Cronos, l'omicidio di Aurora Tila, femminicidio direi. Sì, però perdona, scusa se mi Sì, permetto, non abbiamo dimmi. commentato la bambola gonfiabile. Ah, ecco, Questo brava. scandalo di Shein, Questa è una vergognoso. cosa... Shein, sappiamo, è Sì. un retail cinese, e devo dirti che per quanto io, tu sai, ho forti critiche verso i francesi, in questo caso chapeau ai francesi che Come hanno no? detto alla faccia del libero mercato, ma il libero mercato non può andare contro i valori basici dell'Occidente e soprattutto non può permettersi di commettere reati gravissimi quali quello della pedopornografia.
tanto vero che Shein ha ritirato queste ignobili bambole dalla sua piattaforma e la Francia ha intimato: se succederà un'altra volta smantellate tutti i negozi che avete aperto qua. Ecco, questo mi piace. Io sono una liberale, ma liberale non vuol dire scemo, non vuol dire che arriva uno, mi fa pedopornografia con la scusa della vendita dei vestiti e io ti lascio aprire le filiali. Quindi chapeau e attenzione, perché quando diciamo il tema Cina non è solo un tema di questioni internazionali, guerre, è una questione di valori e di come loro interpretano il mondo, e questo è un esempio. È un esempio, ed è anche il fatto che in tutto questo c'è un Occidente che compra questa roba, perché addirittura c'erano già le prime recensioni degli acquirenti che avevano anche raccontato le loro esperienze nei commenti, scrive il Corriere della Sera, quindi è una cosa disgustosa, è una cosa Speriamo vergognosa. soprattutto che questo sia servito a prendere questi schifosi pedofili e sbatterli in un carcere, perché se Me sono lo pure auguro. così cretini, e io me lo auguro, da commentare sulle piattaforme, che vengano presi immediatamente e sbattuti in carcere, sti porci maledetti. Sai, non è sempre facile, anche perché molto spesso, grazie al deep web, grazie a tutta sta roba qua, non Ma io sono è certa facile. che la polizia postale, anche quella francese, come è in grado di Sì. fare quella italiana, sia in grado di trovare i profili, per quanto anonimi oppure no. Guarda, quella Quindi mi italiana puoi auguro. stare tranquilla che è gente estremamente seria, perché io collaboro da anni con l'associazione Meter di Don Fortunato di Noto, giù in Sicilia, e loro hanno un protocollo di collaborazione con la Polpost, quindi posso testimoniare che è gente estremamente Esatto. seria, capace e preparata. E meno Esatto. male che c'è la polizia postale italiana. Quando però tu mi parli dell'Europa, io ti dico solo questo. Una volta, qualche anno fa, Don Di Noto voleva segnalare un portale pedopornografico spagnolo e si è rivolto direttamente alla polizia postale spagnola. La polizia postale spagnola ha risposto dicendo, perché aveva il sito dove tu potevi compilare con le segnalazioni, ha risposto: siccome lei scrive dall'Italia deve passare attraverso l'ambasciata. Cioè, abbastanza curioso. abbastanza Una risposta curioso. abbastanza curiosa, mettiamo. Ci sono ecco. paesi che hanno delle norme sul tema che sono delle norme da cabaret, completamente inadeguate. Noi in Vabbè, questo però paese... insomma voglio avere fiducia, diciamo, negli ordinamenti europei sulla lotta alla pedopornografia. In ogni caso, nella questione di specie, complimenti al governo francese, perché si è mosso con celerità. Per fortuna, che è la cosa più importante, anche perché questo è una cosa di cui non si parla mai, che sembra sempre roba per altri, ma io vi posso garantire che molto spesso è più vicina a noi di quanto noi possiamo presumere. Io ricordo che quando ho scritto il mio primo libro, appunto su questo tema, c'era un mio collega al giornale dove lavoravo tanti anni fa, ad Affari Italiani, che lavorava a 50 centimetri da me e era insomma un gran tombeur de femme, un grande amatore, tipo molto, molto diciamo in auge presso il gentil sesso. Io gli regalai una copia del libro, gli dissi: tieni, mi fa piacere darti sto libro. Venne da me 2 settimane dopo e mi disse: grazie per avermelo dato, perché io quando ero un ragazzino un amico di mio padre ha tentato di violentarmi. Ecco, e lui si trovava a 50 centimetri di distanza da me. Questo per dirvi che storie di questo genere, drammi di questo genere, qui abbiamo toccato il top della vergogna, e meno male che è intervenuto il governo francese, ma sappiate che molto spesso sono più vicini a noi di quanto possiamo immaginare. Scusa questa digressione, Laura. Allora, No, anzi, è importante, perché, ripeto, su queste cose, bisogna tenere la soglia altissima su questi temi. Sì. Allora, passo adesso all'omicidio della povera Aurora Tila, in realtà femminicidio, perché aveva 13 anni e chi l'ha buttata giù dal balcone in quel di Piacenza il 25 di ottobre 2024 sarebbe stato, secondo l'accusa, il suo ex fidanzato, dice sedicenne, il quale l'avrebbe spinta e le avrebbe colpito le mani dopo che lei si era aggrappata alla ringhiera per non andare giù. Scrive la DN Kronos:
Condannato a 17 anni di reclusione l'ex fidanzato sedicenne di Aurora Tila, la tredicenne morta a Piacenza il 25 ottobre del 2024, dopo essere precipitata da un balcone dal 7° piano dell'edificio in cui viveva con la sua famiglia. La decisione del Tribunale per i minorenni di Bologna: per il fatto imputato d'omicidio pluriaggravato, il PM Simone Purgato aveva chiesto 20 anni e 8 mesi di reclusione, mentre la difesa l'assoluzione. Il processo si è svolto con rito abbreviato. Secondo la mia cliente è stata fatta giustizia, spiega Anna Ferraris, legale della madre della vittima Morena Corbellini. Certo, non potrà più riavere la figlia, però giustizia è stata fatta. Il 25 ottobre 2024 la tredicenne Aurora Tila precipitò dal balcone al 7° piano del palazzo in cui viveva a Piacenza con la sorella e la madre. Secondo l'accusa sarebbe stato il giovane, all'epoca quindicenne, a spingerla e a colpirle le mani dopo che si era aggrappata alla ringhiera, mentre per la difesa del ragazzo si sarebbe trattato o di un gesto volontario o di un incidente. Io non ho altro da aggiungere rispetto a quello che riferisce la sono DN cose non Kronos. commentabili. Naturalmente noi aspettiamo gli esiti processuali fino al 3° grado di giudizio, Certo. sono situazioni in cui noi non possiamo pronunciarci. È chiaro che se si delineasse il quadro visto del 1° grado sarebbe una situazione raccapricciante, a maggior ragione perché investe un ragazzo giovane che ci si aspetta che insomma sia perlomeno minimamente formato a livello varioriale, quindi è chiaro che torna in auge il mio solito argomento e il mio solito quesito: come mai non è ancora arrivata in aula la mia legge, cioè la legge a mia prima firma per conto della Lega. Cioè io ritengo essenziale investire la scuola di queste situazioni, perché evidentemente le famiglie da sole non ce la fanno, e non ce la fanno per ragioni mica di cattiveria, spesso perché genitori che lavorano da mattina a sera probabilmente può sfuggire anche qualcosa nell'educazione del figlio. Allora io, che sono una convinta che la scuola debba istruire, non educare, però quando si parla di violenza di genere ritengo che vada fatta un'eccezione, cioè al rispetto delle donne, poi al rispetto di tutti, ma in particolare delle donne, con testimonianze di associazioni in classe, testimonianze di donne che sono scampate a delle aggressioni, vadano fatte, e non vadano fatte solo il 25 novembre o con una giornata all'anno come si fa oggi, ma vadano fatte in maniera sistematica. Sicuramente. Abbiamo un'altra telefonata, Laura. Pronto, chi è là? Pronto, buondì Tonino, buondì alla signora Ravetto, sono Aldo da Bergamo. Ciao Aldo. Ciao Aldo, Ciao. Io sono sposato da 42 anni, ho una bellissima moglie e 2 figlie. Io non riesco a concepire, scusami mio suogo, come si possa non mettere le mani addosso, non mi è mai passato neanche nell'anticamera del cervello, cioè non riesco a capirlo. E ti dico, ho 2 nipotine, io ti dico che se qualcuno facesse qualcosa alla mia famiglia, io vado in galera, ma lui non fa più niente. Lui lì, io andrò in carcere, ma lui lì non farà più del male a nessuno, perché è una cosa inconcepibile. Non riesco veramente a capire come possa far del male a delle persone, non lo so, cioè io non mi è mai passato nell'anticamera del cervello di dare uno schiaffo a mia moglie o qualcos'altro, ma non è anche pensato. Le discussioni in famiglia ci sono, perché non tutto è rose e fiori, ci mancherebbe altro. Ci sono dei momenti difficili, ma da lì a mettere addosso le mani e far del male, c'è qualcosa che non funziona nella società, perché ultimamente c'è qualcosa che non funziona. Ragazzini che fanno certe cose, ma io non lo so, forse io a 64 anni faccio parte di un'altra generazione, però l'educazione che mi hanno insegnato a scuola e tutto, cioè per me manca qualcosa anche alla base della scuola e dei genitori più che altro, perché per me sono i genitori che devono insegnare ai propri figli come ci si deve comportare. L'educazione, per me manca l'educazione, scusatemi lo sfogo, ma per me è così. Prego. Buongiorno, Laura. grazie. Ciao carissimo. Sì, intanto Aldo, grazie della telefonata, grazie perché con testimonianze come queste mi confortano in quello che avevo fatto fare ai deputati uomini della Lega lo scorso 25 novembre. Avevo fatto alzare dei cartelli con su scritto "Io non sono così", perché poi troppo spesso quando parliamo dei temi femminili c'è la generalizzazione che quindi allora gli uomini sotto sotto sono tutti un po'
non dico violenti, ma tutti un po' che vedono la donna come un essere inferiore. Non è così. Non è così, è pieno di uomini, la maggior parte, che rispetta le donne, sono uomini con cui bisogna fare le nostre battaglie, Aldo è uno di questi. Però Aldo, lasciamelo dire, la giustizia fai da te no, nessuno deve toccare giustamente, tantomeno le tue nipotine, ma nessun bambino in particolare, le forze dell'ordine, perché purtroppo è chiaro che anche io no parlo, poi se qualcuno toccasse mia figlia gli istinti più bestiali mi verrebbero alla testa, però è normale che dobbiamo avere fiducia nella giustizia e nelle forze dell'ordine. Detto questo, è chiaro che passi avanti devono essere fatti, anche a livello culturale. Per te, Aldo, giustamente è inconcepibile, ma ormai vediamo una donna ammazzata ogni 3 giorni, quindi purtroppo dobbiamo prendere atto del dato di realtà e dobbiamo affrontare il dato di realtà con gli strumenti che abbiamo. Questa settimana verrà il voto reato di femminicidio, voi lo sapete, io sono onesta intellettualmente, non sono una fan dei reati specifici, non penso che uccidere una donna debba avere un valore diverso dall'uccidere un uomo, penso che la vita umana sia tutto uguale, però per come è stato impostato sull'atto discriminatorio io avrei agito sull'aggravante, non avrei fatto un reato specifico, ma questo lo dico più da giurista, però ecco, sicuramente è certamente una norma bandiera che almeno porta il dibattito sociale su questo tema. Ecco. Abbiamo un'altra telefonata, Laura, la prendiamo. Pronto, chi è là? Vai. Sì, di nuovo, buongiorno. Sono Maurizio, ho chiamato qualche minuto Sì, fa. Maurizio. Rompo un po' il regolamento da ex ascoltatore di Radio Padania quando si diceva, parliamo ancora del lontano 97, di chiamare una volta al giorno, però adesso, pur essendo sul posto di lavoro, il tempo mi ha consentito di sentire sia la risposta della prima telefonata con la dottoressa Ravetto e anche, diciamo, l'amico che ha chiamato adesso, l'ascoltatore di Bergamo. E quindi ne approfitto perché si è rotto un po' questo regolamento di non poter chiamare una volta al giorno come una volta. Comunque arrivo al dunque. Ha ragione l'onorevole Ravetto quando dice effettivamente sì, ritornando al discorso del sindaco Sala, parlando sempre in modo rispettoso ed educato. Certo, mio padre diceva ognuno di noi mal che ci vuole è peccato non goderlo. Quindi se nelle votazioni hanno ritenuto che lui fosse nella classifica uno dei sindaci migliori, vabbè, se la gente vuole questo, ok, va bene, ne prendiamo atto, fermo rimanendo che rimango sempre della mia opinione, come anche quella dell'onorevole Ravetto. E la gente che vuole questo, va bene, ok, non lamentiamoci dopo. Passo all'altro argomento. Per me, spesso lo dico a mia moglie quando abbiamo discussioni, come l'ascoltatore di prima che ha chiamato mi ha preceduto, io ho 43 anni a settembre di matrimonio anch'io e ho sempre detto a mia moglie, a volte si discute un po' animatamente, ma secondo me un uomo come tale possa essere definito, che alza una mano a una donna, non è un uomo. Io dico sempre, preferisco prendere uno schiaffo ma non reagire. Piuttosto dico, ascolta, allontanati, lascia perdere, dai, calmati e basta, ma non sei un uomo. Cioè non ci siamo assolutamente. Concludo dicendo, e vi ringrazio per l'ennesima volta, che quello che avrei voluto dirvi nella prima telefonata poi mi è passato di mente, che gli argomenti e le idee sono molti, spero e mi auguro, e ne sono convinto di questo, che speriamo di non arrivare ai tempi del film di Charles Bronson, ai tempi, il giustiziere della notte, però puntini, come ha detto l'ascoltatore di prima, io mi faccio il carcere, devo rispondere di fronte a un giudice, però tu, cioè cristiano che sono, non sono per la pena di morte, ma se tocchi la mia famiglia, tu devi prenderti le tue responsabilità. Grazie ancora, scusatemi. Laura. No, grazie a te Maurizio, grazie della testimonianza. Guarda, io vado persino oltre, tu hai ragionissimo, un uomo non tocca una donna, ma iniziamo anche a dire che anche lo schiaffo della donna poi non è che faccia così piacere. Guarda, tiro in ballo Belen Antonino. Io non ho particolarmente apprezzato che Belen sia andata in TV e Belen è una che mi sta simpaticissima, spieghiamo subito che non rosico poi che è bella, non rosico poi che è brava, mi sta simpaticissima. Però una che va in TV dalla Fagnani e dice io ho menato tutti i miei uomini, li ho presi tutti, a noi in Argentina si risolvono le cose così,
non mi scatena il sorriso, l'applauso, prima di tutto perché se l'avesse detto un uomo, cioè come minimo chiamo la procura e dico andate un po' a vedere quel signore, ma perché comunque non è la soluzione, è l'uomo giustamente non deve sfiorare la donna e la donna dice ma io sai li meno, va bene così, non va bene così, tant'è vero che quando io dico rispetto alle donne nelle scuole, poi intendo anche rispetto un po' dell'essere umano, no? Perché poi parte tutto anche dal rispetto dell'altra persona in generale, poi che ci sia un tema specifico sulle donne sono la prima che lo dice e lo sai, però ecco, diciamo, anche gli schiaffi femminili, a meno che non siano di difesa, allora lì però non date schiaffi, tirate direttamente la ginocchiata nelle parti basse maschili, scusate il suggerimento, ma se sei in difesa di un'aggressione, ecco, non è che mi scatena l'applauso lo schiaffo femminile, Io sono del parere che un gentiluomo gode e tace anche quando non c'è da godere, per cui sono cose, la violenza, alzare le mani, non appartiene alla mia cultura, grazie. Anzi, mi vengono i brividi. Laura, noi per oggi abbiamo finito perché sono già le 14:56 minuti e 34 secondi. Che dire di più? Ci ritroviamo l'11 novembre per San Martino. Che ogni mosto è vino, speriamo di avere qualche notiziola un po' più allegra e un po' più piena di speranza, perché abbiamo bisogno di speranza, soprattutto le donne portano sempre la speranza perché hanno il privilegio di portare la vita. Ecco, sai, ho un suggerimento sulla nostra Dimmi. rassegna stampa, Dimmi. proprio da questa tua proposta. Magari da oggi, visto che purtroppo le brutte notizie ce le abbiamo quasi tutte le settimane, ci impegniamo ad aggiungere la bella notizia finale di cui parliamo che riguardi l'ambiente femminile. Se ti va, Lo apprezzo moltissimo, molto volentieri. Allora, intanto grazie. Grazie Se a te, permetti, grazie a tutti quelli che hanno telefonato. Ciao Antonino, a martedì. a martedì e ci salutiamo con un pezzo, il coro alpino della Val Tidone, il Mazzolin di Fiori, anno 2013, perché è una canzone che è nata tra le trincee della Grande Guerra, di cui oggi commemoriamo il giorno della vittoria. Grazie per essere stati con noi, a più tardi con Zoom ci sarà la Scuola di Magia con Claudio Borghi Aquilini. A più tardi. Quel mazzolino di fiori che viene dalla montagna, quel mazzolino di fiori che viene dalla montagna.